Siamo in montagna, ho fatto nuove amicizie, lei è la mia amica Noemi, e questi sono i miei amici sassi, ciao Sabrina, lì c'è mio papà e suo papà, che è una macchina fotografica E adesso saltiamo su e giù, facciamo uno strano gioco, andiamo sui sassi, poi saltiamo su, poi ancora in giù, e poi avanti e indietro, adesso siamo su questo sasso, su questo coso verde, e su questo sasso grigio, qui ci sono tante persone, oggi, papi sta facendo una video Ah, è troppo intento a parlare, qui c'è la cacca, della mucca, perché dopo facciamo un altro video insieme alle mucche, vero Noemi? Sì, o forse faremo una foto, non si sa, che faremo? Dobbiamo scendere qua, ah sì, dopo risciogliamo lì Papi? Oh no, perché gioca niente? Papi, mi aiuti? Sì, 85 euro Ciao, ciao! Guardiamo chi è il più coraggioso La mucca più coraggiosa del mondo Che si lascia carestare dai due bimbi Bimbe! Due bimbe, è vero Sì Guarda, che può carestare anche la testa Tocca le orecchie, Sabrina Gli piacciono i grattini Ci sono le mosche, quindi gli hanno fastidio Però gli piacciono i grattini Guarda quella laggiù Eh, sta dormendo Vuoi provare anche tu, Sabrina? Accaressare il collo? Dai, vai lì Non succede niente, guardala Non succede niente Ma si gira la testa, però Non ti fa niente, dai Adoro Senti che bel pelo lì sul collo La criniera Io l'ho già interessata E poi a lei gli piace un tanto Le carezze Mi piace interessare le persone Ma non la fai a saperlo Sarà oggi il pastore che ce l'ha spiegato Ah, è vero Andiamo da questa A macchie Ah, ok Forse questa qua si trova l'ola Ok, però E quella che non si chiede? Qua? Quella bianca? No, quella che vi ho Ah, si chiede la mia Eh, questa qua non mi piace essere accarezzata Eh, no Non gli piace essere accarezzata? Eh, no Vuole essere stata in pace Questa l'abbiamo toccata No, no No, questa no Ah, quella Quella l'abbiamo toccata Sì Lei ha paura di tutti Ma devi avere paura Ma no, non penso I tori stanno nell'allevamento Sono tutte mucche, sai È così bella Quando alza la coda Mico Hai la doccia di merda Ok Dobbiamo andare Siamo dai, andiamo, andiamo Bene Vai vai Brava È qualcosa di bello Basta Basta se stufa Guarda fare questo altalene Guarda Ok, l'ho vista Dai, ti filmo Guarda che strano altalene Di legno? Sì Bello C'è un laghetto C'è la sabbia C'è il gioco dei colori Quei legnetti con i colori C'è la teleferica Andiamo a fare la teleferica Sì Dai, corri, tirala su Andiamo a fare E' come quella di Trento? Sì Di meta Brava Che veloce è questa È troppo veloce È velocissima È velocissima Molto bello qui È velocissima Qu'è? È velocissima